Il prossimo episodio È solo Umberto, massaciuccoli E con i detenuti io faccio un percorso Ma con questa gente non ne vale la pena? Ma lo sai che se mio padre viene a sapere che ti copro anche di sera mette in galera anche me? Scusi, posso chiedere a lei? Shhh, ma c'è un cazzo È un reato Ma io voglio rischiare Senti, ho visto che siete veramente molto bravi C'è la differenziata La differenziata, non la differenziata ci butterei tua madre Grazie Chi tu ricatti? Te? Te! Ma che è mezzanotte? È mezzanotte? È nove Cerco io, tanto l'isola è piccina O sei al nord o sei a sud O di di chi o di di qua Ma lo sapete che state per entrare nelle acque del parco? Ci tornano indietro sicuramente Grazie giovani Vai, metti in moto, putea Ma che mi offendi? Temi sottovaldo mio dentro, James Bond E non ti c'entra a te dentro, James Bond Non ti c'entra Vieni via subito Vieni subito No, aspetta, Timoteo, aspetta Se non trovano valida giustificazione stavolta, sono qua i grossi E dove la trovo io ora? Saluta con minchino Arrivederci Bravo, vedi? È ammaestrato Zuccherino Ragazzi, girano a voce che By The Sea Film diretto da Angelina Jolie Dove la vediamo al fianco di Brad Sarà il suo ultimo film d'attrice No, cavoli Cosa ne pensate? Vi dispiace? O no? Fatemi sapere nei commenti qui sotto E se volete rimanere con me Altro da Angelina Jolie Cliccate qui accanto Un bacio da Valeria, ciao Ciao